L'onore di avere il pastore Julim e lui vi dirà tutto quanto il resto. Saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Amén. Buenos días, muchachos. Durante la lode, Joselin vi ha detto di cantare come se fosse la vostra ultima opportunità. E io ho scritto a Milano dicendo: Joselin ha appena detto che tutta Torino morirà. Io spezzo queste parole nel nome di Gesù, che meraviglia. Eccoci qua, che bello, che bella chiesa, ragazzi. Grazie prima di tutto Pastore Aldo, Pastore Betty per l'affetto, mi ricevono sempre che voglio, perché li chiamo e dico: sto passando a Torino, vieni. Quindi non mi ha invitato, mi ho detto a lui: sto passando, e lui mi riceve sempre con affetto. Io voglio molto bene questa chiesa, l'abbiamo vista nascere, vero Pastore Aldo? Siamo lì, abbiamo riso insieme, pianto insieme, litigato, abbiamo fatto di tutto. È la storia della famiglia Sabot è meravigliosa. Siamo una vera famiglia, come tutte le altre, ma il bello è che Dio sta facendo un'opera a Torino fantastica. La lode di Torino è un esempio per tutti gli altri, anche mi piace vedere i ragazzi bravi. È importante comprendere che il musicista prende le cose proprio dalla terra, né, la musica, e la innalza in cielo, né? Ma l'adoratore prende le cose dal cielo e riporta sulla terra. Amen? È completamente diverso. Io sto sognando con un tempo dove i nostri musicisti crescono e stanno crescendo e comprendono questo. Sai, quella scala di Giacobbe che salivano gli angeli e scendevano. Io voglio avere accesso a quella scala lì. E mentre pensavo a cosa dirvi questa mattina, mi sono ricordato una vecchia storia che voglio condividere con voi, ma è importante che non sia un tempo dove noi parliamo solo di tante cose della Bibbia, ma dove questa storia possa entrare nel vostro cuore e provocare un cambiamento, una trasformazione. Amen? Quando noi parliamo sempre di cambiamento e trasformazione, molte volte uno pensa che noi miglioriamo per Dio, ma è strano pensare così, perché quando noi miglioriamo, chi cambia, chi cresce? Siamo noi. Quando Dio cerca di lavorare in noi, alla fine noi ci guadagniamo sempre. E io voglio pregare con te, voglio chiedervi di alzarvi un attimo solo e fai questa preghiera con me. Spirito Santo, che questa mattina la tua parola possa trovare in me una terra fertile, possa trovare il mio cuore morbido, possa scendere in profondità, possa creare radici e possa portare frutti nella mia vita. Noi ti chiediamo, Spirito Santo, proprio di depositare dentro di noi in profondità questa parola, affinché noi possiamo raccogliere i frutti e tutte le meraviglie che tu hai già preparate per noi. Io proibisco oggi nel nome di Gesù che qualsiasi cosa cerchi di rubare il seme che Dio metterà nel nostro cuore. Nel nome di Gesù noi copriamo la nostra vita col sangue di Cristo e dichiariamo che questa parola rimane in noi e fa il suo lavoro. Amen? Nel nome di Gesù. Allora, iniziamo a parlare un attimo. Prima di entrare nell'argomento, dobbiamo mettere in piedi alcuni concetti della Bibbia, perché senza quelli la cosa non regge insieme, ok? E una di queste cose, cerco di spiegare un po' alcuni meccanismi, una delle cose che più allontanano il cuore dell'uomo da Dio è la famigerata meritocrazia, ok? La meritocrazia. E io non riesco a comprendere perché a volte noi ci facciamo prendere da questa cosa, perché noi usciamo da una posizione di grazia dove Dio ci ha salvato per amore, per poi, senza nemmeno accorgersi, noi iniziamo ad agire e a fare le cose come se all'inizio
Dio ci ha amato per grazia, ma poi noi dobbiamo fare qualcosa affinché questo amore rimanga in noi o cresca, né? Mentre la Bibbia dice che Dio è lo stesso ieri, oggi e sempre, Lui non cambierà mai, ok? E quindi noi iniziamo a entrare in questa crisi di fede che mi fa ricordare una volta che avevo molti anni fa, avevo una parte del mio carattere che volevo cambiare e questa cosa mi dava molto fastidio perché ricorrevo sempre in quella cosa, cadevo sempre in quella cosa. Un giorno parlando con il pastore Rossi dico io non ce la faccio più con me, se vorrei essere due, così uno picchiava, schiaffeggiava l'altro, no? Come fa Dio ad amarmi in questo modo? Come mi trovo, no? Che poi non è neanche nulla di grave, mi faccio menate a volte per niente, se ti racconto la motivazione tu dici dai che vuoi che sia, ma io mi tratto un po' duramente. Però il pastore Rosler mi guarda e mi fa, Giulì, ma quando Dio ti ha salvato tu eri drogato, eri infedele, eri bugiardo, un sacco di cose, adesso che sei carino Dio non ti ama più. Capisci? Tipo, lui non è che... C'è molta gente che pensa che Dio nel Vecchio Testamento era un mostro e poi nel Nuovo Testamento Dio si converte e diventa buono, né? Dio arriva Gesù e converte il Signore, né? Perché arriva la grazia, ma la grazia non ha nulla a che fare con questo, ok? E se noi cominciamo a credere che dobbiamo fare delle cose affinché Dio ci ami, noi abbiamo appena gettato la grazia dalla finestra e senza grazia è impossibile amare. Amen? Giovanni 3,16 dice perché Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito figlio affinché chiunque crede in lui non perisca ma abbia la vita eterna. E quindi Dio ha amato il mondo prima ancora che noi credessimo in lui. Non è che noi abbiamo creduto e Dio ci ha amato, lui ci ha amato prima, ok? Ed è una cosa meravigliosa questo, perché Lui ha deciso di salvarci quando noi non sapevamo nemmeno chi Lui era. Quando io mi sono convertito, io non stavo cercando Dio, è Lui che mi ha trovato, né? E Dio con me poteva usare due cose, le droghe o le donne. Droghe Dio non usa, quindi fate voi. La grazia è qualcosa che è stata regalata, noi non la possiamo meritare. Non possiamo meritare nulla di quello che Dio ci dà. È strano pensare che Dio ci faccia e ci ami nonostante noi, ma è così, è strana questa cosa. Poi cantiamo pure la canzoncina, né? L'amore non si compra né lo si merita, l'amore è un regalo, per grazia si riceve, voglio conoscerti. Cioè noi cantiamo le canzoni, a volte non ci rendiamo conto che molte delle cose che noi dichiariamo nella lode, noi poi ce la dimentichiamo, perché stiamo cantando canzoni. È per quello che ho detto, il musicista butta dalla terra verso il cielo, ma l'adoratore prende dal cielo e porta sulla terra. A quel punto, quello che scende dal cielo fa frutto e rimane, non può essere distrutto, né? Quindi quando io canto una lode, sto dichiarando qualcosa, io sto dicendo a me questa cosa, l'amore, Giulin, imparalo, l'amore non si compra, né lo si merita, è per grazia che riceviamo. Io voglio conoscere Gesù, quindi è una dichiarazione, non c'è meritocrazia, ok? E poi c'è il fatto che la redenzione è il frutto dell'amore di Dio verso di noi, ok? Gesù ha dato la sua vita per questo, né? Dio ha amato il mondo e Gesù ha detto ok, allora io vado là a prendere questi qua, portarli da te, morirò per questa causa, perché Dio ha talmente amato il mondo che Lui doveva scambiare qualcosa con noi. E uno si domanda perché Dio doveva far uccidere Gesù per salvarci? Te lo spiegherò oggi. La redenzione, per esempio nel Vecchio Testamento, ha una figura biblica che rappresenta la redenzione, e questo è l'argento, ok? L'argento nel Vecchio Testamento parla di redenzione, là nel tabernacolo di Mosè, in tutte le cose che Dio fa, l'argento rappresenta la redenzione. Quindi nei tempi antichi, al posto dell'adorazione che oggi facciamo con la musica, loro usavano il sacrificio degli animali, sgozzavano tori, montoni. Chi è mai andato in Israele durante la festa dei tabernacoli avrà notato che fino ad oggi loro sgozzano montoni, tori, eccetera, eccetera. Però Dio mette in un modo che se tu non hai un toro
metti che c'è uno che possiede animali e cose varie e offre il toro al Signore, ma c'è uno che non ce l'ha un toro e Dio dice in quel caso offri un montone, ma se tu non hai un montone offri una capra, se non hai una capra offri un piccione, cioè lui arriva al piccione, dal toro al piccione, perché un piccione te lo trovi, basta andare a Milano lì in Piazza Duomo, te ne trovi a bizzeffe. Proprio, se non riesci a trovare un piccione sei proprio incompetente, scusa. Dovunque vai ci sono piccioni, è un animale mondiale. Tutti gli animali nascono in delle zone, ma il piccione l'ho trovato in Cina, l'ho trovato a Mosca, l'ho trovato in Giappone, cioè il piccione dominerà il mondo. Non lo so perché mi è venuta adesso una paura mentre parlavo, cioè i piccioni domineranno il mondo. Io mi ricordo in New York che ho conosciuto Bob. Bob è il piccione più coraggioso del mondo perché King Kong ci ha provato a dominare New York, non è riuscito, Spider-Man non è riuscito, l'Iron Man non è riuscito, ma poi io sono salito in alto dell'Empire State, sai presente? Quella roba enorme, la città diventa piccolina là sotto e c'è un muretto, io mi appoggio il cellulare sul muretto per fare una foto di New York là sotto, a un certo punto da sotto, noi stiamo parlando di 150 piani di palazzo e davanti a me appare un piccione volando così e posa davanti alla mia telecamera, mi vede, se ne frega proprio, non gli faccio un baffo, il piccione arriva e comincia a camminare sto piccione, e guarda sto piccione, non ha paura di niente. Io l'ho chiamato Bob dominerà il mondo. Bob era sull'Empire State, né? E ce l'ha fatta, no? E io ho fatto le foto, poi ho fatto anche un post, se andate sul mio Instagram troverete questo Bob the Pigeon, l'ho chiamato, Bob the Pigeon, il piccione coraggioso. Comunque, cerco di tornare alla Bibbia perché questa storia mi ha mandato fuori. E quindi tu potevi offrire un qualsiasi cosa perché Dio voleva mettere in un modo che se lui non lo facesse così, siccome si facevano quei sacrifici per richiedere perdono per il peccato e le varie cose, se tu non avessi un toro che fai? Non puoi chiedere perdono. E quindi Dio doveva dare l'opportunità a chi aveva di più di dare quello che ha, a chi aveva un po' di meno di dare, ma se tu non hai proprio nulla, vatti a cercare un piccione. Il problema cambia quando l'uomo prende la delicatezza di Dio e fa il furbo. Perché notate, quando Gesù entra nel Tempio, lui trova cosa? I tavoli dei cambiadenaro, giusto? E i venditori di piccione. Perché questo? Perché nessuno più portava un toro. Visto che posso portare un piccione, perché portare un toro? Perché portare un montone? Ci sono i piccioni, quindi vendevano piccioni. Perché la gente pensa, vabbè, me lo tengo il mio toro, do un piccione a Dio, perché a Dio stavano dando il peggio. Infatti in quell'epoca Gesù è venuto e ha detto che razza di vipere siete, né? Perché a volte noi facciamo così, quando Dio ci salva e ci ama, noi siamo grati, noi diamo il meglio a Dio, ma poi ci abituiamo e iniziamo a dire dai, il mio toro me lo tengo, dai, tieni un piccione. E ci dimentichiamo che il sacrificio di Cristo per noi non è soltanto momentaneo, ma è eterno. Ogni giorno ci salva di nuovo, quante volte noi pecchiamo e chiediamo perdono al Signore? A me se fai questa domanda io ti chiedo che ore sono? Capisci? Perché è così. Noi continuiamo a sbagliare, Gesù continua a morire per noi tutti i giorni. Amen? E quindi non portiamo piccioni a Dio, continuiamo a dare sempre il meglio al Signore perché Lui è degno di questo. Amen? E quando la Bibbia parla di questo, dice così che il regno dei cieli è come un uomo che ha trovato un campo e dentro quel campo un tesoro e lui sapendo che quel tesoro valeva più di tutto quello che aveva venduto, tutto quello che aveva per acquistare quel campo perché lui sapeva che dentro c'era un tesoro. E quando la Bibbia parla di vendere tutto non sta dicendo a te di mollare la tua casa, le tue conquiste, le tue cose, vendere tutto per essere, sai, non siamo francescani. Io voglio che siate tutti ricchi, perché per un motivo molto semplice. I ricchi hanno le case al mare, in montagna, e io ve la chiederò in prestito. Così non pago le vacanze. Io voglio che siate tutti ricchi, non è peccato, né? La questione è non dimenticare mai che il Signore merita il meglio, né? Non dare piccioni al Signore, Lui merita il toro. Se hai un toro, dai un toro. Amen? E non sto parlando che adesso arriviamo lì fuori, Sabottorino, ci sono i tori legati, sai,
fanno pure il coso, no, è spirituale il valore. In Esodo 31 dice così, il Signore parlò ancora a Mosè e disse: quando farai il conto dei figli di Israele, facendo il censimento, ognuno di essi darà al Signore il riscatto della propria vita. Ecco perché l'argento significa redenzione, perché compri la propria vita con l'argento. Quando saranno contati, perché non siano colpiti da qualche piaga, quando ne farai il censimento, daranno questo: chiunque sarà compreso nel censimento darà mezzo siclo, secondo il ciclo del santuario, che è di 20 ghere. Mezzo siclo sarà l'offerta da fare al Signore. Ogni persona che sarà compresa nel censimento da 20 anni in su darà questa offerta al Signore. Il ricco non darà di più e né il povero darà di meno di mezzo siclo, quando si darà l'offerta al Signore per il riscatto delle vostre vite, ok? E quindi è importante capire che in tutte le cose Dio trova un modo di dare un'opportunità al ricco di dare quello che ha e al povero di dare quello che riesce, giusto? Ma non quando si tratta della tua vita. Perché quando si tratta della tua vita, Dio non dà chance. Lui dice: il prezzo è mezzo ciclo d'argento, il ricco non darà di più e il povero non darà di meno, ok? Perché? Perché magari il ricco dice: io ne ho di argento, ne do 40 monete d'argento. Non mi interessa, perché qua non si tratta di chiedere perdono al Signore. Si tratta del riscatto della tua vita, e quando si tratta della tua vita, il ricco non pensi di valere più del povero e il povero non pensi di valere meno del ricco. Questo è peccato davanti al Signore. Amen? Quando si tratta della tua vita, te e chiunque sia, che tu possa essere il presidente della nazione, l'impresario più ricco del mondo o il più povero dei mendicanti, davanti a Dio voi valete la stessa cosa. Proverbi 22:2 rafforza questo concetto e dice: il ricco e il povero si incontrano e il Signore li ha fatti tutti e due. Amen? Giacomo applica questo principio in Giacomo 2:2. Lui dice: infatti nella vostra adunanza entra un uomo con un anello d'oro, vestito splendidamente, vi entra pure un povero vestito malamente, voi avete riguardo a quello che veste elegantemente, gli dite: tu siedi qua nel posto di onore, e al povero dite: tu statene là in piedi, o siedi qui per terra accanto al mio sgabello. Non state forse usando un trattamento diverso e giudicando in base a ragionamenti malvagi? Ok? Quindi Dio dice: io vi amo ugualmente, non mi interessa cosa avete o chi siete, davanti a me siete uguali, valete la stessa cosa. È bellissimo questo, o no? Vedo un silenzio, è una grazia da parte di Dio, perché la gente si confonde. Io una volta ho parlato con un impresario molto ricco che mi diceva che voleva fare il pastore, né? E lui riccone là, eravamo a pranzo in un albergo e io dividevo la stanza con lui, eravamo in, come si chiama quel posto là, alle isole Mauritius, né? E lui diceva: voglio fare il pastore, sento una chiamata, sento che Dio mi sta chiamando a fare il pastore. E io ho detto: ma scusa, non ti ho mai visto servire la chiesa. Ma in che senso? Vuoi fare il pastore? Per esempio, all'epoca non avevamo la chiesa, quindi noi montavamo e smontavamo tutto il palco ogni domenica. E io arrivavo da lavoro, lavoravo ancora la sera, arrivavo a casa verso le 4:30, 5 di notte, mi facevo una doccia, mi buttavo a letto, dormivo un'ora e mezza, mi alzavo, mangiavo qualcosa, prendevo la moto, andavo in chiesa, montavamo tutto il palco. E poi quando tutta la chiesa andava a pranzo dopo il gospel, noi rimanevamo a smontare tutto e mettere via tutto, andavamo a pranzo alle 4 di pomeriggio e domenica sera lavoravo ancora. Per 7 anni abbiamo fatto questo. Io ho detto a lui: vuoi fare il pastore? Inizia a venire con noi a montare gli strumenti. E questo si sdegna e mi fa: no, ma questa è una roba da far fare ai ragazzi. Io non ero pastore ancora in quell'epoca lì, ero un leader della chiesa, ma sono stato pastore dopo. E io ho detto: guarda, nel regno di Dio non funziona così, perché la Bibbia insegna che chi è fedele nel poco potrà essere usato nel molto. Amen? E se tu sogni, se tu pensi che perché sei un impresario nel mondo, quindi hai una carica di comando, in chiesa avrai la stessa carica, non funziona così. Grazie al Signore, le leggi di Dio sono al contrario delle leggi del mondo, perché Gesù ha detto: vuoi essere il più grande, mettiti a servire tutti gli altri. Amen? Questo si è arrabbiato, si è alzato dal tavolo, e quando sono tornato in camera le sue cose non c'erano più, lui si è preso un'altra stanza ed era arrabbiatino. Ho detto: oh, il bimbo si è arrabbiato, poverino.
Solo che oggi io sono un pastore e lui non è neanche più credente, capisci? Perché il regno di Dio non è un affare, il ministero in Dio non è una carriera, noi serviamo Cristo perché dobbiamo la vita a Lui, amen? E tutto che noi facciamo non è un favore né a Cristo né alla Chiesa, amen? C'è gente che si confonde in questo, né? Tipo, dopo tutto quello che ho fatto, magari sei una persona che serve la Chiesa in un modo fantastico e si sbatti per la Chiesa, voi quando avete costruito questo posto qua, sicuramente tanta gente, non tutta la Chiesa perché neanche funziona in questo modo, ma tanta gente ha dato il sangue qua sotto per mettere quella cassa lì, quel piano lì, quel palco lì, quella luce là, quel tubo lì. C'è gente che ha lavorato di brutto, ma se domani tu agirai male, comunque sia, il tuo pastore verrà da te, il pastore chiamato Aldo, il pastore chiamato Betty, verranno da te e diranno questa cosa che fai non va bene. E tu che fai? Ti arrabbi, dopo tutto quello che ho fatto. Se tu hai fatto qualsiasi cosa per Dio, per ricevere ringraziamento da parte nostra, non farlo. Perché Dio può anche ammazzarmi se vuole, la mia vita appartiene al Signore e noi vediamo il perché. Quindi qualsiasi cosa noi facciamo per il Signore, l'onore è tutto mio e Gesù non mi deve nulla. E noi è un'altra cosa che noi cantiamo. Avete mai cantato? Non cerco benefici, tu non mi devi nulla, mio Gesù. Perché lo cantiamo e poi non lo comprendiamo? Capisci? Tu non mi devi nulla, Signore Gesù. Amen? Nulla, non mi devi nulla. Perché? Perché mi hai già dato tutto. Cos'altro mi puoi dare? È come se Gesù ti guarda e dice, cos'altro vuoi? Mi sono sanguinato per te come un matto, mi sono fatto ammazzare, picchiare. Isaia dice che lui era talmente sfigurato da non si riconosceva neanche se era un figlio di un uomo. Cioè, magari aveva la barba tolta, un naso mancante, non si sa. Gesù è stato torturato per noi. Quindi qualsiasi cosa tu fai di me, ben venga, amen? È importante questo. E quindi qua entra una situazione che ha a che fare con l'argento anche, che succede in Esodo 21:32, parla del pagamento per la vita di uno schiavo. Se il bue attacca uno schiavo o una schiava, il padrone del bue pagherà al padrone dello schiavo 30 sicli d'argento, ok? Dite con me, 30 sicli d'argento. Dai, dite come 30 sicli d'argento. È importante questo. E il bue sarà lapidato, cioè morirà, ok? Quindi vediamo che se viene ucciso uno schiavo, il prezzo per lo schiavo è di 30 sicli d'argento. Però là nel libro di Zaccaria c'è una profezia sulla vendita di Dio. E Dio dice attraverso il profeta, Zaccaria 11:12, io dissi loro, vi sembra giusto? Se vi sembra giusto, datemi il mio salario, se no lasciate stare. Ed essi mi pesarono il mio salario, ed era di 30 sicli d'argento. Il Signore mi disse, gettalo per il vasaio, questo magnifico prezzo. Guarda come Dio snobba anche, no? Getta per il vasaio questo magnifico prezzo con cui mi hanno valutato. Io presi il 30 sicli d'argento e li gettai nella casa del Signore, qua è importante, nella casa del Signore per il vasaio. Quindi qua noi vediamo un popolo che ha valutato Dio con la stessa moneta che veniva valutato uno schiavo. Quanto vale la vita dello schiavo? 30 sicli. Quanto hanno valutato Dio? 30 sicli. Però arriviamo là nel Vangelo di Matteo 26:14, e dice, allora uno dei 12, che si chiamava Giuda Scariota, il bue, andò dai capi dei sacerdoti e disse, che cosa siete disposti a darmi se io ve lo consegno? Ed essi fissarono il prezzo in 30 sicli d'argento. E il prezzo di Dio e anche il prezzo dello schiavo, ok? E questa profezia si adempie in Matteo, la profezia di Zaccaria si adempie in Matteo 27:3, che dice, allora Giuda, che aveva tradito, vedendo che Gesù era stato condannato, si pentì e riportò i 30 sicli d'argento ai capi dei sacerdoti e agli anziani, dicendo, ho peccato consegnandovi sangue innocente. Ma essi dissero, che ci importa, pensaci tu. Ed egli, buttati i sicli nel tempio, si allontanò e andò a impiccarsi. Quindi,
Guarda quello che Dio ha detto a Zaccaria: prendi questo magnifico prezzo che hanno valutato me, il Dio, e gettalo nel tempio per il vasaio. Giuda che cosa fa? Butta quei 30 sicli d'argento proprio nel tempio, ok? E andò a impiccarsi. Ma i capi dei sacerdoti, presi quei sicli, dissero: non è lecito metterli nel tesoro delle offerte perché sono prezzo di sangue. E tenuto consiglio, comprarono con quel denaro il campo del vasaio, perché servisse di sepoltura agli stranieri. E quindi il valore dato per la vita di Dio, che è stato trattato come schiavo, era stato pagato come scelto dal popolo, e alla fine il bue Giuda, che è stato la causa della morte dello schiavo, perché Gesù è stato trattato come schiavo, il bue va e muore, esattamente come la profezia di Zaccaria ha detto nel Vecchio Testamento. Non è meraviglioso vedere che la Bibbia, che tanti amano dire che no, la Bibbia è stata manipolata dall'uomo, ma ha fatto un lavorone, ragazzi. Se la Bibbia è stata manipolata dall'uomo, io la seguo per stima, per rispetto, perché mettere insieme 2000, 4000, 6000 anni di storia, fa combaciare tutto, esattamente come ha detto Zaccaria, si doveva mettere insieme tutta quella gente per far succedere esattamente come è scritto. Gesù doveva venire, uno che non c'entra un tubo, e agire esattamente, perché dovevamo manipolare la Bibbia. Solo Dio può fare una cosa del genere. Capisci? È vero, la Bibbia è stata manipolata da Dio. Lui ha fatto in modo che la sua parola si compisse, amen? E quindi noi abbiamo capito alcune cose molto importanti per avere una vita sana con Dio. 1, non la puoi meritare, amen? 2, non la puoi comprare. E 3, tutti abbiamo lo stesso valore. Fin qua ci siamo? Ok. Quindi noi redenti del Signore siamo questo argento e noi non possiamo fare nulla per meritarlo, ok? Ma noi possiamo fare del nostro meglio per onorarlo. È qua il segreto, perché molta gente serve Dio quasi come per meritare qualcosa, ma noi non serviamo Dio per meritare, serviamo Dio per onorarlo. Amen. Pensa, a volte quando vedo le offerte, molta gente, io voglio credere il bene e pensare che molti pastori, a volte mossi dalla bolletta da pagare alla fine del mese, perché voi non sapete, ma i pastori hanno questi pesi anche, no? Il riscaldamento della chiesa, la luce, le bollette. E una volta ho sentito un pastore che io stavo formando, quindi era nei suoi primi passi: dai, aiutiamo la chiesa, dai la tua offerta, aiuta la chiesa a crescere. Ho detto no, assolutamente no. Sono salito sul palco e ho detto no, noi non aiutiamo la Chiesa, noi non aiutiamo Dio. Non è quello che l'offerta non è per quello. Avete mai notato che in sabato nessuno sta qua a leggere passaggi della Bibbia prima dell'offerta per invogliarti a dare di più? Perché non ce ne frega un tubo, perché il mio Dio che io servo è il padrone dell'oro e dell'argento. Se tu vuoi dare, devi fare perché... per il motivo per il quale il proverbio lo dice, perché il proverbio dice: onora il Signore con la primizia dei tuoi beni e i tuoi granai saranno colmi, ok? E la gente che cosa insegna? Dai che i tuoi granai saranno colmi, dai che Dio ti dà. No, perché noi non leggiamo la prima parolina del proverbio. Il principio non è dare perché Dio ti riempie i granai, il principio è onora il Signore, capisci? Onora il Signore. Se tu non dai la tua offerta per onorare il Signore, puoi non darla, Dio troverà un altro modo e Lui farà crescere la Chiesa, perché la Chiesa non è del pastore Aldo, né del pastore Giolin, né del pastore Rosner, è di Cristo. Amen? Noi crediamo in questo e quindi noi onoriamo Dio, perché anche l'offerta è adorazione. Amen? Che bello. Quindi quando siamo stati salvati ci troviamo in una situazione dove siamo salvati e amati, e questo è un fatto, ok? Il giorno che tu hai accettato Gesù, tu sei stato salvato e amato. Ma se noi onoriamo Dio con la nostra vita, dando a Lui il meglio di noi, allora oltre che essere salvati e amati, noi saremo salvati, amati e usati. Questo è il punto, perché non puoi meritare né l'amore nella salvezza, ma quando entra di mezzo l'essere usati, c'è qualcosa che noi possiamo fare.
E qua in Proverbi 25,4 dice: togli dall'argento le scorie e ne uscirà un vaso per l'artefice. Amen? Togli dall'argento le scorie e ne uscirà un vaso per l'artefice. E qui finalmente abbiamo capito quello che ho detto prima, perché adesso noi diremo quello che vogliamo dire questa mattina. E proprio adesso iniziamo la parola che ho portato per voi, che sarà molto più corta della premessa, tranquilli, non vi faccio mangiare all'una di pomeriggio, però il titolo di questa predica è Puro Argento, amen? Ed è molto importante questo. La Bibbia spesso ci compara dei vasi, cioè un contenitore dove Dio riempie con le sue cose. Questo è molto usato nelle chiese, a volte le chiese latine usano molto questo. Ciao vaso! Si chiamano gli uomini tra di loro il vaso, no? Perché? Perché la Bibbia dice che noi siamo dei vasi. Geremia 18,3 dice così: allora io scesi in casa del vasaio ed ecco egli stava lavorando alla ruota. Il vaso che faceva si guastò, come succede all'argilla in mano del vasaio, da capo ne fece un altro come a lui parve bene di fare. E la parola del Signore mi fu rivolta in questi termini: casa di Israele, non posso io fare di voi quello che fa questo vasaio? Dice il Signore. Ecco che l'argilla è in mano al vasaio, quello che è l'argilla in mano al vasaio, voi lo siete in mano mia, o casa di Israele, ok? E questa cosa la capisco bene perché quando ero piccolo nella scuola che ho fatto c'era l'educazione artistica, era obbligatorio all'epoca, c'era l'educazione artistica e io avevo scelto proprio il lavoro con l'argilla. E me lo ricordo perché il professore Pavel, che era quello che mi insegnava, ero piccolino, ci dava questi blocchi di argilla e a volte l'argilla era morbida, ok? Ma a volte l'argilla era dura. E quindi tu che cosa fai quando l'argilla è dura? Ti sporchi tutto, no? Perché tu metti questo monticello di argilla e tiri un pugno, chiudi di nuovo e tiri un pugno. Il pugno fa un buco e lì metti dell'acqua. L'acqua nella Bibbia è simbolo del Spirito Santo, ok? Quindi tu metti dell'acqua nell'argilla dura, la chiudi, pugno, chiudi, pugno, altra acqua, chiudi, pugno, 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 e quell'argilla diventa molle. Ok? Ma quando trovi l'argilla molle, succede un'altra cosa, perché non la dai pugni. Tu semplicemente appoggi l'argilla molle sulla ruota, inizi a ruotare la ruota, perché la ruota ruota, è una cosa, abbiamo capito un concetto molto semplice, abbastanza facile, però quando parte quella ruota, il vasaio soltanto posa la mano e comincia a carezzare l'argilla e questo vaso viene fuori. E lì le donne amano perché parte la canzone: oh, my love, my darling. Ricordate Ghost? Qua avete tutti denunciato la vostra età. Patrick Swayze era un ragazzino, Demi Moore era piccoletta così, che meraviglia, tutti con più di 50 anni. E la peppa. Né? E quindi, sai, qui Dio ci vede come dei contenitori che Lui vuole riempire, ma questo non cambia la sua paternità. Né? Noi dobbiamo comprendere questo, la paternità di Dio rimane. Dio non ama di più i grandi ministri di quanto ama te. La gente ha questa idea, quello fa tanto, è più vicino a Dio. Non è vero, non è vero. Noi tutti vedremo Dio nella sua gloria, lo guarderemo in faccia. Ok? Dio non ama pensare così. Quando la Bibbia dice che Dio onora, perché poi noi usiamo questo passaggio qua, ma Dio onora coloro che lo onorano, giusto? Diciamo questo, non parla di amore, parla di onore. Perché se no la Bibbia diceva Dio ama coloro che lo onorano. No, Signore, Dio ha già amato il mondo al punto di mandare Gesù a morire per noi. Quando noi onoriamo Dio, Lui ci onora, ma questo non vuol dire che se tu non lo onori, Lui ti odia. Però è meglio onorarlo. Non è meglio onorare una persona che ha dato la vita per te? Quanti di voi avete avuto un amico che magari ha fatto una cosa per te fantastica? Io mi ricordo questo pastore mio amico che sua figlia era persa qui in Europa, ha avuto dei problemi e lui: aiutami, mia figlia è lì, così. Ho detto: ma figurati, vado là, prendo questa ragazza, la porto a casa, l'aiuto, la indirizzo, lei prende il treno, va là e la mando, finisce là in Lettonia, che era la sua meta finale, e lei arriva sana e salva. Io dal cellulare la seguivo per tutto il viaggio, e questo pastore fino ad oggi, quando mi incontra, dice: qualsiasi cosa avrai bisogno di me,
l'hai fatto alla figlia, l'hai fatto al padre, capisci? E pensa a te, né? Un padre riconoscente perché ho aiutato la figlia, ma poi non è che l'ho salvata la vita, l'ho indirizzata alla stazione, al treno giusto, che lei non riusciva a capire, e io l'ho messa lì. E questo era disposto a servirmi in qualsiasi cosa io volessi, perché l'ho aiutato sua figlia. Allora noi non riusciamo a comprendere che quando Dio ha dato il suo figlio a morire per noi abbiamo un peso di gratitudine verso di Lui, giusto? Tu pensi, le lingue a volte mi fanno ragionare su questo, perché quando tu prendi la lingua italiana tu dici grazie, né? La parola grazie vuol dire che la mia grazia è verso di te. Tu mi hai fatto qualcosa di importante, tu hai la mia grazia, quando avrai bisogno di me io agirò con te con grazia, né? In spagnolo la stessa cosa, gracias, né? Mi grazie sta contigo, né? Mi grazia, la stessa cosa, la mia grazia è su di te, né? Ma quando penso alla mia lingua, la lingua portoghese, la parola è diversa, perché noi usiamo l'obbligato, ok? L'obbligato, perché è molto più di grazia. Non la mia grazia è verso di te, ma io mi sento obbligato nei tuoi confronti. Qualsiasi cosa vorrai o mi chiederai, io ho l'obbligo di essere per te, perché tu sei stato per me. Quindi l'obbligato è molto più importante, è molto più biblico, perché quando guardo al sacrificio di Cristo io lo dico obbligato, io sono verso di te. Amen? Amen? Ok? Ci siete? Secondo Timoteo dice, secondo Timoteo 2,21, se dunque uno si conserva puro da quelle cose, sarà un vaso nobile, santificato, utile al servizio del padrone e preparato per ogni opera buona. Amen? Quindi noi che conosciamo Gesù dobbiamo essere un punto di riferimento per il mondo. Noi possiamo essere molto di più di quello che siamo, ok? La lettera di Giuda nel versetto 17 al 19 dice: ma voi carissimi, ricordatevi di ciò che gli apostoli del Signore nostro Gesù hanno predetto quando vi dicevano: negli ultimi tempi vi saranno schernitori che vivranno secondo le loro empie passioni. Essi sono quelli che provocano le divisioni, gente sensuale che non ha lo spirito. E qua noi entriamo in una fase dove è vero che Dio ci vuole usare, ma noi dobbiamo fare qualcosa affinché Dio ci usi. Abbiamo capito che non possiamo meritare, ma abbiamo capito anche che possiamo onorare Dio, giusto? E quindi dobbiamo essere un argento puro per Dio. Ma qua la Bibbia dice che nella fine dei tempi ci saranno delle persone che sono gente sensuale. E la Bibbia dice questo. Ti sei mai domandato cos'è gente sensuale? Non è che uno va lì e fa... Non è questo. Sensuale arriva da una parola greca che significa psuchikos. Psuchikos. Sai che cosa vuol dire psuchikos? Ciò che respira, quello che l'uomo ha in comune con gli animali. Cioè il respiro, ok? Quindi è gente che vive come le bestie. E come agiscono queste persone? Mi piace? Lo tengo. Non mi piace? Lo butto. Mi piace la ragazza, la sposo, non mi piace più, divorzio. Né? Mi dai una cosa, ti do una cosa, non mi dai una cosa, non faccio. Ho voglia, faccio, non voglio, non faccio. Cioè, vivi praticamente come un cane. Perché è così che ragionano gli animali. Voglio fare la pipì, faccio la pipì, ma qui c'è una cassa. Non l'ho visto la cassa, io vedo solo la pipì. Ho voglia di fare la pipì, dove la faccio? Non mi interessa, io faccio qui. Né? Faccio la cacchina, di là, pestiamo. L'altro giorno il cane del vicino mi ha fatto uno davanti alla porta del palazzo, mi sono infilato i piedi in pieno, là. Solo un cane può fare così, mi sono ricordato, psuchikos. Non è colpa del cane, lui vive per sensazioni, capisci? Ma noi non siamo così, non siamo così, io non sono un cane, io decido, io penso. Io non faccio quello che mi va. Mi ricordo una volta quando abbiamo aperto una chiesa nel profondo sud, in verità nel nord dell'Africa, né? Più, per farla breve, in Sicilia. E quindi apriamo una chiesa lì. La prima volta che ho detto la parola digiuno. Va di retro, Satana! Digiuno! E una donna mi guarda e fa... io non me la sento di fare un digiuno, non me la sento
Dio non ha bisogno che io faccia questo, Dio mi ama lo stesso, non me la sento. Amica, non te la senti? Secondo te Gesù se la sentiva di andare sulla croce a morire per noi? E Gesù va, lui che ha insegnato che se tu avessi la fede grande come un grano di senape, direbbe a una montagna di spostarsi e la montagna lo farebbe. Quell'uomo va sul giardino del Getsemani e fa una preghiera inutile dicendo: Padre, se ti è possibile. Ma scusa, non hai insegnato tutta la vita che Dio è il Dio dell'impossibile? Sì, ma guarda questa preghiera: Padre, se ti è possibile, allontana da me questo calice. Immagina che quel giorno Dio fa: ok, va bene, torna a casa. Tu come ci rimanevi? Non salvato. E io dico: Signore Gesù, ma se tu hai predetto, hai pure detto agli apostoli che era necessario che il figlio dell'uomo fosse consegnato per morire, mi vai a fare questa preghiera? Sei bipolare? Capisci? E a un certo punto mi sono accorto che Dio in un giardino manda il primo uomo e gli dà un ordine: fai quello che ti pare, ma non mangiare di quel frutto. È la prima cosa che ha fatto. È un po' quando tu sali un posto e dici: non guardare in basso. Tu lo fai all'istante, non devi dire. E la Bibbia lo chiamava Adamo. Migliaia di anni dopo, in un altro giardino, un altro uomo chiamato dalla Bibbia il secondo Adamo fa questa preghiera. Perché nel primo giardino l'uomo che doveva obbedire a Dio lo disobbedisce, il peccato e la morte entrano sulla terra. Ma nell'altro giardino il secondo Adamo, cioè il figlio di Dio, fa una preghiera dicendo: Padre, se ti è possibile, allontana da me questo calice, ma sia fatta la tua volontà e non la mia. In quel momento il perdono è entrato, in quel momento la grazia è entrata, in quel momento la salvezza è entrata, e in quel momento Gesù ci ha salvati dicendo: io non faccio tutto quello che voglio. E questa preghiera che io sto facendo è perché tu lo sappia che io né merito né voglio morire in questo modo, ma lo faccio perché ti amo. Capisci? Quindi non dirmi non me la sento, perché se tu guardi la salvezza e quello che Gesù ha fatto per noi, ce la sentiamo. E come? Siamo obbligati, obbligato Gesù. Grazie Gesù per quello che hai fatto. Amen? E qua parla di un processo di maturazione, un processo di cambiamento, perché quando noi ci convertiamo, la salvezza automaticamente entra nella nostra vita, ma il cambiamento, quello arriva piano piano, quello arriva con una delicatezza imbarazzante, perché la Bibbia dice in Giovanni 14: ma il Consolatore, lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, vi insegnerà ogni cosa e vi ricorderà tutto quello che vi ho detto. E noi pensiamo che quando una persona si converte diventa buona. Non è vero. Quando una persona con un pessimo carattere si converte, che cosa diventa? Un cristiano con un pessimo carattere. È per questo che c'è quella sorella meravigliosa che mette la tua pace a confronto, né? O quel fratello bellissimo che non sappiamo come Gesù fa ad amarlo, né? Esiste. Perché? Perché Dio ha amato il mondo, non ha fatto distinzione. Quello ha accettato Gesù. Gesù lo ama e tu fai: come fai? Non lo so, ma Gesù lo ama. Capisci? Perché com'è che il mondo risolve i suoi problemi? Se tu lavori per me, mi manchi di rispetto, io ti licenzio, è problema risolto, vero o no? Chi ha un'azienda qua o è capo in qualcosa? Tu mandi via la persona, problema risolto. Se tu hai un amico che ti tradisce, mente a te o fa qualcosa con te che ti dispiace, tu tagli l'amicizia con lui, problema risolto. È così che il mondo risolve i suoi problemi. Per quello che quando le persone dicono certe cose che vedono nella Chiesa, avete mai sentito questa frase, né? Manco nel mondo si vede. Ma è così perché il mondo butta via le persone. Il problema della Chiesa è che Dio non fa così e quelle persone li trovi qua perché Dio li ama. Purtroppo, per noi. Capite? Sto dicendo questo per accusarti, perché se tu mi stai ascoltando e qualcosa ti dà fastidio in questo discorso, magari sei quel fratello. Io non lo sto dicendo per offenderti, ti sto dicendo per dire: la Bibbia dice
che lo Spirito Santo ci ricorderà ogni cosa, ci insegnerà ogni cosa. E la Bibbia dice una cosa anche molto più bella, che noi esposti alla sua presenza come uno che si guarda allo specchio, veniamo trasformati dallo Spirito Santo di gloria in gloria. Amen? Vuol dire che Dio sa che noi non riusciamo a cambiare da un giorno all'altro. Ogni persona che arriva da te e dice: ho capito tutto, non ha capito un tubo, perché chi ha capito tutto ha capito di non aver capito niente. Capisci? Cioè un gioco mi ha fatto un nodo nella lingua adesso quello che ho detto, ma avete capito? Capisci? Ma è un processo che noi dobbiamo permettere allo Spirito Santo di lavorare in noi, perché quando finisce questo processo Dio migliora. No, non è a me, Dio non migliora. Dio è già buono, è già perfetto, noi miglioriamo. Capito? No, ma hai fatto bene, la mia è partita perché a lei piace quello che sto dicendo, a me a tutto, benissimo, alleluia. Però qua vi racconterò una storia meravigliosa, neanche lo leggo perché questa ve la voglio raccontare dal cuore. C'era un gruppo di donne che pregavano, né? E loro studiavano la Bibbia, erano vecchiette, avevano tipo 80 anni, e loro studiavano la Bibbia e hanno letto in Malachia quello che c'è scritto qua. Butta là Malachia. Egli si metterà seduto come chi raffina e purifica l'argento, cioè noi. Egli sappiamo che è Dio, ok? E purificherà i figli di Levi, siamo noi, gli eredi della promessa, ok? E li raffinerà come si fa dell'oro e dell'argento, ed essi offriranno al Signore offerte giuste. Quando loro hanno detto questo, hanno detto: ma scusa, perché lui si metterà seduto come chi raffina e purifica l'argento? Cos'è questa storia? E loro hanno trovato questo vecchietto che aveva un orefice, che aveva ancora quel metodo antico di lavorazione, e hanno chiesto un appuntamento con lui e lui l'ha dato. Era un vecchietto, e queste signore sono arrivate lì e c'era la figlia nel piano di sopra che ha detto: guarda, papà vi aspetta, scendete pure, è di sotto che lavora. Quando loro vanno di sotto trovano cosa? Questo vecchietto seduto con in mano una potassa, e allora egli si metterà seduto come chi raffina e purifica l'argento. E dicono: wow, è seduto. E iniziano a chiedere a lui: com'è che funziona il tuo lavoro? E lui dice: guarda, è divertente, perché è un processo molto semplice, perché ho in mano questa potassa, sai quella pentolina grossa, né? E io butto dentro l'argento e accendo sotto una fiamma molto forte. La fiamma nella Bibbia è simbolo del Spirito Santo. Però lui dice: questa fiamma è molto potente e io devo stare seduto qua perché tengo d'occhio la fiamma, perché la mia intenzione è purificare l'argento, ma se non sto attento alla fiamma lei lo brucerà, perché questa fiamma è molto potente. Guarda lo Spirito Santo che vive in noi, la potenza di Dio che vive in noi. Se lui si scatenasse, ci bruciava vivi, e quindi lui rimane lì con cura, e Dio è lì seduto che guarda il lavoro dello Spirito Santo e dice: calma, no, non così, ok, bene, voglio solo raffinare, non li voglio ammazzare, anche se in certi casi non meriterebbero, ma non lo faremo. Quindi rimani lì, amen, alleluia, né? E lei dice: come funziona? Lui dice: quando raggiunge una certa temperatura l'argento si scioglie, la pietra di argento che ho messo lì si scioglie, e qua io devo stare veramente attento, perché sennò proprio lo distruggo. E come fai a sapere che comincia la fase di purificazione? Perché raggiunta una certa temperatura messa lì dalla fiamma, quindi dallo Spirito Santo, quando io sciolgo l'argento, tutte le impurità, vedete queste palline nere qua, sono le impurità che vengono a galla. E questo è il momento più importante, perché siamo lì per finire il lavoro. E loro fanno: e come fai a sapere che quelle impurità sono finite? È per questo che rimango seduto, perché quando le impurità vengono bruciate dal fuoco, è il momento di spegnerlo. Io lo so perché, essendo seduto davanti alla potassa, l'argento diventa come uno specchio e io mi vedo riflesso. Capisci? Questo è il lavoro
che Dio fa in noi. Perché? Perché quando noi diventiamo così, la Bibbia dice, noi contemplando come uno specchio la gloria del Signore, veniamo trasformati alla sua immagine e somiglianza, di gloria in gloria e di vittoria in vittoria. Amen. Gloria in gloria, vittoria in vittoria. Ogni volta, e adesso parlo a quei fratelli e a quelle sorelle, meravigliosi, ogni volta che tu rispondevi male alla gente, un giorno ti viene da rispondere male, tu chiudi la bocca e dici, no, devo cambiare una gloria. Il giorno dopo, tu che litigavi con tua moglie tutti i giorni, inizi ad ascoltarla, perché le donne parlano. Le donne hanno bisogno di essere ascoltate e l'uomo ha questa paura di pensare che la donna parlerà per 6 ore. Lei lo fa, ma sai perché lo fa? Perché tu non stai ascoltando, è per punirti, è vero. Lo meriti. Perché se un uomo si siede davanti a una donna guardandola nella palla degli occhi, lei parlerà per 4 minuti, sarà estremamente soddisfatta e poi ti chiederà cosa vuoi per cena, amore? Capisci? È così perché c'ho una a casa. Mia moglie è una super femmina, lei ha tutte le cose delle donne. Voglio dirti una cosa, il cellulare, infatti lei ride, perché voglio dirti una cosa, lo butto. Boom! Perché se tu sei, amore dimmi, sei morto. Capisci? Dimmi amore, aspetta che solo leggo una cosa qua. Ciao. Ciao. Lei ti parlerà fino alla sera per punirti proprio. Perché stavo dicendo questo? Ah sì. Entro in storie di vita vera, mi perdono. Ma la questione è che tu che non ascoltavi mai tua moglie, ti sforzi. Infatti la Bibbia dice sforzatevi, non temete, il vostro Dio verrà e Egli stesso vi salverà. Ma voi vi sforzate, Dio vi salverà, vi insegnerà ogni cosa, vi tratterà, vi purificherà e voi offrirete al Signore offerte giuste, come dice in Malachia. Rimette Malachia là nello schermo, ok? Ma tu devi sforzarti. Allora un giorno che tu inizi a ascoltare tua moglie di più, il tuo matrimonio comincia a migliorare, capisci? Non è magia, basta ascoltare. Moglie, tuo marito non vuole parlare con te, rispettalo di più, onoralo di più. Quando arriva dal lavoro, ricevilo con un bel piattone di pasta alla carbonara dicendo vieni mio re, tu che hai lavorato per la tua casa tutto il giorno, riposa, entra nel riposo della tua signora, dagli un bacino a questo uomo, onoralo, capisci? Ascolta anche tu il tuo marito, perché a volte, sai, le guerre si fanno. Oggi per esempio Iosia mi diceva, sono stata lunga la lode, sì perché il pastore Aldo aspettava te, tu aspettavi il pastore Aldo e nessuno si muoveva. Io ho detto chiudi, né? Capisci? Perché a volte è così, noi aspettiamo che l'altro cambi affinché noi cambiamo e diamo queste scuse, ma io faccio così perché lui mi ha fatto così. Io ho imparato una cosa nella vita, quando Gesù camminava per la strada, lui era un uomo sano e una donna malata toccò l'uomo sano e il sano ha contaminato la ammalata della sua sanità, capisci? E quindi se una persona mi tocca e io gli do una risposta aggressiva, non è perché lei mi ha toccato, è perché io sono aggressivo. Se noi cominciamo a dire la verità a noi stessi, noi cambiamo, capisci? Dal momento in cui una donna malata tocca un uomo sano, dall'uomo sano uscirà sanità. Ok? Dal momento che l'uomo rompiscatole tocca la donna sana, quella poveretta, uscirà anche sanità da lei. Ma l'importante è che quello che cambia la nostra vita non è quello che fa l'altro, è quello che io decido di fare. Capisci? Io ho notato, l'altro giorno ridevo col pastore Rosner perché pensavo alla mia vita e dicevo, caspita, 99% dei miei problemi è una gioia, perché neanche uno è mio, è della gente, è del discepolo tale, del pastore tale, della chiesa tale. Io sto benone, mia moglie mi adora, mia suocera fa un busto mio a casa sua, cioè ragazzi, la mia suocera, io dico a lei, se io fosse più giovane, scusami, se io fosse più grande avrei sposato te, non tua figlia. Capito? Mia suocera è una ganza tremenda e da ragazza era un bocconcino anche mia suocera, capito? Perché poi le suocere a volte sono terribili.
Infatti un mio cugino ha fatto l'esame di diritto civile in Brasile. Il maestro l'ha dato 10 lode dovuto a una risposta che lui ha dato. Questo maestro ha chiesto: qual è la pena in Brasile per la bigamia? E lui ha scritto: la doppia suocera. Io non capisco, quando penso ai matrimoni, ragazzi, io non penso in tradire mia moglie, ma non perché sono santo, è pigrizia proprio. È pigrizia. Perché prima temo Dio, poi temo lei, che mia moglie è puro muscolo, quella là. È presente quella della spada dell'anno scorso? È quella là, io ci dormo insieme. Mi sono ricordato quando lascio la mutanda in bagno dopo la doccia, rimane la mutanda, lei arrivo, prendo, metto via, capisci? È così. Ma è pigrizia, perché penso, mantenere felice una donna è un lavoro a tempo pieno, e quello mi va a cercare un'altra. Tu sei matto, tu sei fuori di testa, sai quelli che hanno 2 o 3 famiglie, c'è una vita d'inferno. Tieni quella una lì, va benissimo. Mamma mia, ragazzi, pigrizia. Non c'entra nulla con la predica questa, ma lo volevo dire. Perché noi possiamo cambiare, amen? E di gloria in gloria. Perché Dio dice di gloria in gloria? Perché Lui sa che noi non possiamo, ogni cambiamento totale in poco tempo è fasullo. Capisci? Perché tu comprendi una cosa e fai un passo in più. Comprendi un'altra cosa e fai un passo in più, ma quelle 2 non te le scordi più e comprendi un'altra. Una volta una persona ha detto: ma tu non sgridi tanto il pastore Jolin come fai con me. No, l'ho già fatto, è che non l'ho mai sgridato 2 volte per lo stesso motivo. E io ho risposto: ma io ho una creatività enorme, io riesco a inventare nuovi modi ogni giorno per essere sgridato, ma mai per la stessa cosa, perché una volta che comprendo una cosa e dico: ok, questo è un limite, non lo devo superare, gloria. Capisci? E così vai. Questa è la camminata cristiana. Dio non ti sta strappando la pelle dal cuoio. Non sta facendo, Lui non è un boia. Lui ha detto: io voglio che tu migliori per onorarmi, perché io ti voglio usare. Non ti voglio solo amare e salvare, io ti voglio usare. Sai quel credente che entra nell'ufficio e la gente lo rispetta non perché è bravo, ma perché è integro? Capisci? Sai quella persona nel traffico? Io l'altro giorno ero in moto a Milano e mi sono fermato, non so cosa è successo perché ero dritto nella mia corsia e avevo il casco chiuso, tutto così chiuso, con la giacca, faceva freddo, e a un certo punto si ferma di fianco a me una signora e la figlia di una ventina di anni. Io ho detto: ero dritto, cosa sarà successo là dietro che non ho visto, no? Io ero immobile perché quando il sano tocca un ammalato, lui non si ammala, capisci? E quindi ho guardato questa signora, ho alzato il casco, sono rimasto zitto a guardarla. Quella scena però era strana perché io non sono piccolo, mi rendo conto che non sono piccolino, sulla moto poi sembrava più grosso ancora, e la fissavo senza dire nulla. Lei ha smesso di gridare, a un certo punto il vetro fa... Avrà pensato, questo chi sarà? Avrà pensato che sono matto. Ma perché ha pensato che sono matto? Perché non ho avuto la stessa reazione di tutte le persone. Tu urli con me, io urlo con te. No, io non urlo con te perché amo il mio stomaco. Non è per te, non ti faccio un favore, faccio un favore a me. Perché ho visto una volta un signore che il semaforo stava diventando rosso e uno col giallo si è bloccato. E lui voleva passare col giallo, no? Ma quello davanti si è bloccato e si è chiuso. La scena era da film d'horror, perché quello davanti si vede che ascoltava la musica e cantava, e lo vedevi che faceva così. Quello da dietro, nella Mercedona meravigliosa che aveva, con tutti i vetri chiusi, non si sentiva, ma lo vedevo così. E mentre lui faceva così, il semaforo si è aperto, quello cantando si è girato, e questo non è partito perché era ancora lì a gridare. E io ho detto: ma pensa, l'altro neanche sa come ti stai, capisci? Sai perché la mancanza di autocontrollo e di tutte queste cose che noi facciamo è come uno che beve il veleno aspettando che l'altro muoia, capisci? Noi dobbiamo essere più furbi di così, ragazzi. Quando tu cambi per migliorare la tua vita, se non lo fai per amore a te stesso, fallo per furbizia.
Capisci? C'era un cantante brasiliano di samba che ha scritto questa frase che io l'adoro. Lui dice: se il furbo sapesse quanto è bello essere onesto, sarebbe onesto solo per furbizia. Capisci? Né? Fallo per furbizia, migliora la tua vita, migliora il tuo matrimonio, migliora le tue relazioni, migliora i tuoi amici, migliora quanto Dio ti userà e farà di te. Questo è lo schiaffo più grande che il mondo merita di ricevere dalla Chiesa di Cristo. Amen. Alziamoci. Sapete, ragazzi, molte volte la gente non si converte quando entra in contatto con un cristiano, perché quel cristiano è talmente simile a lui che lui dice: io non voglio avere quello che hai, io sono già così. Capisci? Ma quando il mondo trova uno che ha qualcosa che lui non ha, loro rispettano, amen? Pensate che una volta io sono andato in Brasile e ho un amico in Brasile che è molto famoso, ma è secolare, lui non è cristiano. È tipo un Ramazzotti in Italia, lui in Brasile è super famoso, ma anche più di Ramazzotti, sinceramente. E è mio amico di infanzia, perché è cresciuto a casa di mio padre. Mio padre l'ha insegnato a suonare, lui è diventato famoso e io no. Ero destinato a stare con il popolo di Dio e lo adoro questo, perché io scambierei oggi tutto quello che lui ha, perché lui ha 3 matrimoni falliti e più un altro sacco di storie, ed è triste proprio. Una volta ero lì alla mia città, ero andato a vedere mia madre, a trovarla, e per caso in quel giorno nello stadio della città c'era un concerto di lui, di questo mio amico, no? E lui mi chiama: Giulio, ho saputo che sei lì, vieni a suonare con me. Ho detto: ma da mo' che non suono, io ultimamente non sto suonando più, principalmente a questi livelli qua che sono... Ma va, dai, vieni con noi, ti do una chitarra qua, vieni con noi. Ok, vado là, vado a divertirmi con il mio amico di infanzia perché lo voglio bene, che poi ci sono... Guarda, se c'è una cosa che io sopporto meno del diavolo, sono i puritani, i santi. Oh, io non vado lì per contaminarmi, oddio, se vado lì mi contamino. Se il tuo Vangelo è così debole che tu vai nel mondo e il mondo ti contamina, fatti una domanda. Ok? Quando un cristiano serio entra nel mondo, il mondo trema, capisci? Gesù andava nel mondo perché vi faccio vedere come si fa. Io quando sono entrato nel camerino, i musicisti stavano pippando la cocaina, ma quando io sono entrato hanno smesso e io non ho detto neanche una parola. Loro mi rispettano perché loro sanno chi sono. Ma io non ho fatto la faccina schifata e Dio mi ha parlato dicendo: tu hai infilato questa roba nel naso per 20 anni, non permetterti di giudicare loro, sarebbe come il maiale che parla male della pancetta. Capisci? Io sono rimasto nel camerino con loro, li ho amati, sono stato lì, loro, e abbiamo fatto 3 eventi, 3 giorni. Nel secondo giorno loro non si sono drogati, perché? Perché ero con loro. Nel primo giorno sì, io neanche imbarazzo, tranquillo, chiacchieravo: com'è? Oh, allora in Italia sì, la chiesa là, ma sei pastore? Ho detto: sì, pensa a te, né? Sono pastore, Dio ama proprio tutti quanti. E il giorno dopo, quando io sono entrato in camerino, era pulitissimo, nessuno faceva niente. E poi l'ultimo giorno sono finito a casa di questo mio amico, in piscina con lui, che ha una casa di campo solo per andare in piscina, una piscina enorme, e c'era un chiosco e c'era sua madre che faceva una grigliata e io lui in cucina. Sua madre mi conosce anche da piccolo. E lei là dalla griglia grida: ma Giulì? Ho detto: sì, mamma, dimmi. La chiamo mamma, no? Dimmi, mamma. E lei fa: ma tu sei diventato un evangelico? Io non sapevo cosa rispondere perché la parola mi dava anche un po' di pelle d'oca, ma lui ha risposto per me: no mamma, la chiesa sua è una là in Europa, sono diverse di queste qua. Perché? Perché lui è carino. Ho detto: pensa a te, né? Se Gesù ha amato il mondo, perché noi cristiani non possiamo amarlo e pensare che noi siamo migliori degli altri? Noi abbiamo solo più grazia. Capisci? Noi abbiamo questo Spirito Santo che ogni giorno ci trasforma di gloria in gloria, di vittoria in vittoria. Il modo migliore di onorare Dio è cambiare la tua vita e mostrare al mondo che chi conosce Cristo è un essere umano migliore. Amen? Quindi preghiamo un secondo.
voglio invitarti, possiamo abbassare un po' le luci? Ce l'ho sempre con le luci. Ho una bocca secca, ragazzi, perché il pastore Aldo ieri mi ha portato a mangiare la pastina. Ci hanno fatto il tofu, sai il tofu, quello lì, senza sale. A Torino è così, i ragazzi mangiano sano, niente verdure. È questo che devo usare? È questo. Io voglio adorare Dio con voi un attimo, accendi là. E da... Dov'è? C'è? No, non c'è. Io posso anche usare questo qui, Entra nel boccale qua. Entra. Ehi, bravo. Io ho fame ed io ho sete di te. Di imparare da te che sei mansueto e umile. Che un minuto qui vale più di una vita. Tu sei tutto ciò che voglio in me, tutto ciò che voglio avere. Tu sei tutto ciò che voglio in me, tutto ciò che voglio avere. Sete come un deserto per l'acqua. Di imparare da te che sei mansueto e umile. Qui e vale più di una vita. Tu sei tutto ciò che voglio in me, tutto ciò che voglio avere. Tu sei tutto ciò che voglio in me, tutto ciò che voglio avere. Tu sei tutto ciò che voglio in me, tutto ciò che voglio avere. Tu sei tutto ciò che voglio in me, tutto ciò che voglio avere. È come un marchio dentro il mio cuore. Tu sei il mio tesoro. Molte acque mi coprono, ma in te sono al sicuro. Come un marchio, come
Signore, tu sei il mio tesoro. Molte acque mi coprono, ma in te sono al sicuro. E dove altro andrò? Non resta nulla senza il tuo grande amore. Tu sai tutto di me, e ciò di cui ho bisogno è stare con te. E ovunque andrò, io ti porto con me, mio amato. Dichiara insieme a noi. E ovunque andrò, io ti porto con me, mio amato, mio amato. Io ti porto con me, io ti porto con me, mio amato. E ovunque andrò, io ti porto con me, mio amato. Porto con me, mio amato. Ti porto con me, io ti porto con me, mio amato. Oh Signore, trasforma la nostra vita, Dio, portaci con te di gloria in gloria. Brucia in me, Spirito Santo, brucia in me, Spirito Santo, tutto ciò che non è buono, tutto ciò che tu non vuoi. Brucia in me, Spirito Santo, compie un'opera in me. Gesù, a te che mi ha salvato, a te che mi hai amato, io vivrò per onorarti, Dio. Inizia a dichiarare: io vivrò per onorarti, Signore. Io vivrò per onorarti, Signore. Vivrò per amarti. Alleluia. Io ti porto con me. Ti porto con me, mio amato. Dentro il mio cuore, io ti porto con me. Io ti porto con me, mio amato. Alziamo le nostre mani ancora un attimo e diciamo: Signore, c'è un lavoro in corso in tutti noi, nella nostra vita. C'è un lavoro in corso dentro i nostri cuori. Magari c'è un lavoro in corso dentro la mia casa, dentro il mio matrimonio, dentro la mia vita cristiana, nella mia santità. Ci sono tanti lavori in corso. Ma io, Signore, voglio aggrapparmi alla tua parola oggi, che dice che tu ti metterai seduto come colui che raffina l'oro e l'argento, e tu mi raffinerai, tu mi purificherai. Io mi lascerò lavorare, Signore, perché l'argento rimane impassibile, lui rimane fermo mentre la fiamma lo colpisce. Lui non ha timore di essere bruciato, non ha il timore di soffrire, perché lui sa che colui che opera l'opera in noi, lui è lì attento a noi, lui non dorme, non chiude gli occhi. La Bibbia dice che lui veglia su di noi anche mentre noi dormiamo.
E io voglio questa mattina fidarmi di te, mio Dio, dicendo purificaci, Signore, affinché questa Chiesa sia considerata Chiesa potente, Chiesa pura, Chiesa che è cresciuta. Le persone che il mondo guardava ieri dicevano: ma perché? Ma com'è cambiato quello lì? Vero o no? Quando un tuo parente, un tuo amico, un tuo collega di lavoro comincia a guardarti e dire: cosa ti è successo? Perché a volte noi perdiamo tanto tempo dicendo: ho parlato di Gesù a questo, ho parlato di Gesù a quello, ho parlato di Gesù a quell'altro. Ma è il momento che noi iniziamo a fare che la nostra vita parli di Gesù, con la nostra bocca chiusa, essendo cristiani, essendo integri, essendo veri, vivendo la Bibbia. Il mondo vi riconoscerà come figli di Dio. Amen. E allora loro ti chiederanno: come ce l'hai fatta? E tu in quel momento potrai dire: Gesù in me, speranza di gloria. Amen. Signore, io benedico questa Chiesa, a partire dai pastori, i leader di questa Chiesa, ogni membro di questa Chiesa. Che la tua benedizione sia su di loro, Signore, che la tua unzione sia su di loro, che la certezza che colui che ha iniziato in noi una buona opera è fedele per portarla fino al suo compimento, che questa certezza non si allontani mai dal loro cuore, che possiate essere benedetti uscendo da questa Chiesa, che possiate avere una settimana fantastica con Gesù e che lo Spirito Santo trovi in ognuno di noi un cuore morbido, affinché Lui non debba picchiare l'argilla, ma che possa solo accarezzarci, creando in ognuno di noi un vaso degno del servizio, affinché Dio possa usare di ogni singola vita che frequenta questa Chiesa. Amen. Vi benedico, vi ringrazio. Grazie ragazzi, grazie pastori. Alla prossima. Grazie Sounds. Ci vediamo alla prossima. Ok, concludiamo con un brano. Ci siete? Sì? Dai, Dio grande. Celebriamo te, Signore Dio grande, perché la tua bontà dura per sempre, perché fai miracoli dentro noi e la tua bontà dura per sempre. Cambiato il nostro mondo, perché tu vinci il nemico. Il grande è colui che è con me, di colui che è nel mondo. Io posso ogni cosa in colui che mi rafforza. Il grande è colui che è con me, di colui che è nel mondo. Ho la certezza della tua vittoria sulla mia vita. Celebriamo te, Signore Dio grande, perché la tua bontà dura per sempre, perché fai miracoli dentro noi e la tua bontà dura per sempre.
vita. Tutta la potenza nel nome di Gesù, tutta la potenza nel nome di Gesù, tutta la potenza nel nome di Gesù, tutta la potenza. Dai, dichiariamolo insieme, vai, tutta la potenza nel nome di Gesù, tutta la potenza nel nome di Gesù, tutta la potenza nel nome di Gesù, tutta la potenza. Grande colui che è con me, di colui che è nel mondo. Posso ogni cosa, colui che mi dà forza. Più grande colui che è con me, di colui che è nel mondo. Ho la certezza della tua vittoria sulla mia vita. Buona domenica a tutti.